Andate tutti al Molo 5, andate tutti su sale da ballo dove c'è il rispetto delle persone. Mi auguro che l'Area City faccia un passo indietro. Al centro del contendere ancora una volta il trapper Nicki Savage, che domenica si esibirà nella discoteca Area City di Mestre e su cui gli organizzatori hanno già fatto sapere di non voler indietreggiare, come ad esempio fecero i gestori del Molo 5 di Marghera lo scorso marzo, annullando invece l'evento e rimettendoci di tasca propria. E così a Bassano e nel Trevigiano. Il trapper infatti si rivolge a un pubblico di giovanissimi con testi volgari che sviliscono pesantemente la figura femminile, e la Fondazione Festo insieme a tanti genitori è nuovamente sul piede di guerra. E continuiamo a vedere invece imprenditori che speculano su questo tipo di attività, che è una cosa veramente che ci lascia ramaricati e tolleriamo questo tipo di substrato culturale. Ma la responsabilità dell'educazione dei nostri più giovani, perché poi sono i più giovani che vanno a questo tipo di manifestazioni, è di tutti noi adulti. Dobbiamo costruire una società educante e di questa responsabilità non si possono tirare indietro, soprattutto chi gestisce i momenti di tempo libero, di svago, come le sale da ballo. Siano responsabili, ed è un appello che rinnoviamo, ci ripensino quelli dell'area. Soprattutto alla luce di quanto si sta facendo per dire no alla violenza sulle donne. Continuare a far esibire persone che invece vanno contro il rispetto e fanno di questo una professione, io penso che siamo veramente arrivati a un livello in cui noi dobbiamo fare delle scelte. La politica deve intervenire attraverso la SIAE, attraverso provvedimenti legislativi. Bisogna fermare questo tipo di movimento. La proprietà dell'Area City, ribadendo la volontà di far esibire Savage, ha proposto un confronto che però non c'è stato, dal momento che la richiesta è una sola, quella di non dare spazio a canzoni come quelle del trapper.